Una taglia small che nel 2006 è costato l'allontanamento dalla grande famiglia dei pianeti del Sistema Solare. Ora il nano più intrigante della nostra galassia si prende la sua rivincita sui coinquilini cosmici, sfilando dinanzi agli occhi di New Horizons e sfoggiando il suo sorprendente cielo blu cobalto a contrasto con la superficie rosso intenso. Stiamo parlando di Plutone, ex pianeta declassato ad oggetto transnettuniano, tenuto d'occhio dalla sonda americana che dal 14 luglio scorso ne percorre l'orbita a tutta velocità per scoprire cosa nasconda quel lontano corpo celeste che danza a braccetto con le sue 5 conturbanti lune. Dopo aver fotografato il cuore di Plutone, le sue imponenti montagne ed i suoi estesi ghiacciai, New Horizons arricchisce il book ad alta quota del nano celeste con la prima immagine a colori della sua atmosfera, ottenuta combinando le riprese effettuate dalla camera dello strumento RALF attraverso un software che mixa i dati raccolti alle lunghezze d'onda del blu, del rosso e del vicino infrarosso. Il risultato è uno scatto che replica quanto più possibile i colori originali e che mostra il divino pianeta in miniatura ammiccare nel blu dipinto di blu. Secondo il team di scienziati che marca stretto New Horizons, la foschia che avvolge Plutone è in realtà di colore grigio o rossastro, ma il risultato è una brillante tinta cobalto. Proprio questa nuance la dice lunga sulla composizione dell'atmosfera del pianeta nano. Come per la Terra, infatti, il blu del cielo è frutto della dispersione della luce solare che interessa le microparticelle di azoto che popolano il tetto del nostro mondo, su Plutone potrebbe essere il risultato dell'interazione della luce con molecole simili alla fuligine, note come toline. Le toline, dei copolimeri formati con la rottura e la ionizzazione di azoto e metano nell'alta atmosfera del pianeta nano, disperdendo la radiazione ultravioletta, brillano di un blu intenso nel cielo di Plutone, per poi ricadere, a volte da un cappotto di ghiaccio, sulla superficie del pianeta, donandogli una colorazione rossastra. Un fenomeno simile a quello osservato su Titano, la più gettonata delle lune di Saturno. Una seconda immagine, recentemente rilasciata da New Horizons, mostra invece numerose piccole regioni esposte di ghiaccio d'acqua, individuate dallo spettrometro LESA. Proprio queste misteriose pozze di H2O, celate da cumuli di ghiacci volatili, appaiono sorprendentemente tinteggiate con il rosso intenso delle toline. Comprendere le ragioni della disposizione di quegli accumuli di acqua e dell'interazione tra essi e il colorante venuto dall'atmosfera aiuterà gli astronomi a scrivere una nuova pagina nel ricco e misterioso Atlante di storia dell'universo.